Ah, un altro sfidante, magnifico! Savonarolo mi ha avvisato che qualcuno si sarebbe opposto e così ho progettato questa piccola trappola per i folli che vogliono fare gli eroi si è dimostrata divertente ed efficace Incominciamo! Che spettacolo! Mi chiedo solo quanto ci cercherai a morire Qualche giorno fa, uno che prima di fare ha steso più di 30 delzioni Ma guarda che è interessante Ogni giorno, senza eccezioni, arriva uno Non vedi, ora! Non si fa bene, diritti liberi Le ho viste e sentite tutte Qualunque cosa diciate Siete tutti qui con lo stesso scopo di puro egoismo Guardate qualcosa per voi stessi Gloria, fame, rincompensi fisici e spirituali O ancora me E allora chi sei? Cerchi conferme? O forse espiazione per qualche antica cosa? Tuo padre abusava di te Gli altri fanciulli ti prendevano in giro Ora! Sei un uomo morto Fine del tragitto Andatelo! E qui non si passa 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. E' stato più forte. Anch'io. Mi rincresce, ma non c'è altro modo. Requiescati in pace. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Orgoglioso e crudele. No, Savonarola ti ha stregato. Davvero? O sono io che ho provato il potere e ne sono rimasto avvinto? Vorrei essere stato più forte. Anch'io. Mi rincresce, ma non c'è altro modo. Requiescati in pace. No, non c'è altro modo. No, non c'è altro modo. Grazie.